No, più che altro sono tornato qua dove mi sono fermato 5 anni fa dopo l'incidente che ho avuto Una sfida personale insomma Mi raccomando eh, bocca al lupo Ale Crepi Dai, ok, pronto, vai Penti, tornante destro, occhio le gomme, occhio che scivola Penti, non tagliare, accenno sinistro e accenno destro e sinistra 2 30, accenno destro non si vede 20, accenno sinistro, 30, tornantone sinistro 20, tornante sinistro sporco, tornante sinistro sporco 10, tornante destro 20, stai a sinistra per tornante destro e subito tornante sinistro, ho la mano Subito tornante sinistro 30, dosso scende, 30, destra 2 Destra 2 E Sinistra 3, chiude 2 3, chiude, 2 20 Tornante sinistro 10 Tornante destro 20 20 Non tagliare, accenno sinistro e accenno destro per sinistra 2 30 Accenno destro non si vede 20 Accenno sinistro, 30, tornantone sinistro 20 20 Tornante sinistro sporco Tornante sinistro sporco 10 Tornante destro 20 Stai a sinistra per tornante destro e subito tornante sinistro 30 30 30 Dosso scende, 30 30 Destra 2 Dosso scende, 30, destra 2 E Sinistra 3 Chiude 2 3 Chiude 2 20 Tornante sinistro 10 Tornante destro Abbiamo completato il secondo, stiamo facendo il terzo 20 Non tagliare Accenno sinistro Accenno destro per sinistra 2 30 Accenno destro non si vede 20 Accenno sinistro 30 Tornantone sinistro 20 Tornante sinistro sporco 10 Tornante destro 20 Stai a sinistra per tornante destro e subito tornante sinistro Non tagliare accenno sinistro e accenno destro Dosso scende, 30 Destra 2 E Sinistra 3 Chiude 2 Sinistra 3 Chiude 2 Chiude 2 Giri ancora, eh? Sì 20 Tornante sinistro 10 Tornante destro 20 Non tagliare accenno sinistro e accenno destro per il terzo Per sinistra 2 30 Accenno destro non si vede 20 Accenno sinistro 30 Tornantone sinistro Questo giro qua esci, eh? 20 Tornante sinistro sporco 10 Tornante destro 20 20 Stai a sinistra per tornante destro e subito tornante sinistro 30 Dosso scende 30 Destra 2 E questo è sinistra 3 Vai dritto, eh? Usciamo, eh? Capito? Sì 3 vai dritto, 100 fine Eh, ci siamo fermati, adesso la guida Diego e cerco di arrivare fino a lì Eh, ci vediamo dopo, dai Ciao Zainz Che fatica Zainz Puttana Zainz Qui bisogna essere poliedrici Vai, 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 vai Sinistra 3 E tu che puoi 50 Accenno sinistro 30 Destra 3, tieni Destra 3, tieni Tieni Ben entra destra Piano che c'è la nostra curva di merda, eh? Piano Tornante sinistro Tornante sinistro Succa curva di merda Non fa culo figlia di puttana 20 Tornante destro Sporco, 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 sporco Lascia, lascia, lascia Occhio eh Lascia, lascia, lascia Ciccane tra destra Piano Tornante sinistro Tornante sinistro Succa curva di merda Non fa culo figlia di puttana 20 Tornante destro Sporco, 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 sporco Lascia, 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 lascia Occhio eh Lascia, lascia, lascia Ciccane tra destra